Buonasera e bentrovati cari amici di radioserena.net. Io sono Stefano.Moscatelli e questo è il consueto appuntamento del giovedì con Soundscape. Puntata piuttosto easy con tanta musica soulful e quindi non mi resta che augurarvi un buon ascolto. Understand, I got a man, girl just wants to dance. When I wind it up again, my friend, be easy, be easy, be easy, be easy.
Mumu Fresh e Terry Hunter, e questo era Be Easy. Io spero che abbiate dato l'orario, tirato fuori il vostro Boston o shaker, oppure aperto la vostra bottiglia di vino preferita. Questa è l'orario per un ottimo aperitivo. Io sono soltanto a coadiuvare con un po' di bella musica questo momento di relax. Spencer Morales e Tasha LaRae, Need Your Loving. Dell'indimenticata Tina Marie, era un pezzo che è stato pubblicato originariamente nel 1981 e si intitolava I Need Your Loving. Questa era la versione di Spencer Morales con la voce di Tasha LaRae.
G, producer tedesco che è specializzato in questi remake e queste cover in versione soulful di pezzi piuttosto famosi. Questo era Living in the Light ed era un brano dei Real People. Una delle tante caratteristiche dei brani di Soulful è che gli stessi, nella maggior parte dei casi, sono cantati da splendide voci femminili. È il caso di questo brano dei Cool Million con la voce di Laura Jackson. Si intitola Love the Beat.
trasmissione in due tranche. La prima parte ci siamo ascoltati 3-4 pezzi di Soulful House e adesso ci addentriamo in territori più deep. Lo facciamo con questa Glory di Maya con l'immancabile remix di Hot Jazz. C'è un posto nel mondo, nell'altro emisfero, dove si produce musica di altissimo livello. Hanno anche inventato un genere musicale una decina di anni fa, si chiama amapiano. Noi invece ci ascoltiamo la parte deep che ci piace molto. Siamo in Sudafrica e questo è Matunza, Guru Logic e Kunye Hayo. Questa è Michelin Music.
Sudafrica chiudiamo questo appuntamento di Soundscape. Vi ricordo che siete su radioserena.net. Io sono Stefano Moscatelli e vi ringrazio infinitamente per l'ascolto. Se avete piacere di riascoltare la puntata, potete recarvi nel canale YouTube che porta il mio nome e cognome, dove vengono pubblicati tutti i podcast. Vi lascio in compagnia di Calvin Momo con questa sua Itemba. Grazie per la preferenza e alla prossima.
soze in the air, gele, I soze in the fly, tele.